Allora, dice che era un bel uomo e veniva, veniva dal mare, parlava un'altra lingua però sapeva amare, non parliamo mai ricordo più. E quel giorno lui prese a mia madre sopra un bel prato, l'ora più dolce prima di essere ammazzato. Così lei resta solo nella stanza, la stanza sul porto, con l'unico vestito ogni giorno più corto. E benché non sapesse il nome e neppure il paese, mi aspettò come un dono d'amore fin dal primo mese. Lucio Dalla, bella?